Ciao, Joker. Quelle sono cartucce cariche. .62 blindatissime. Full metal jacket. Leonard, se Hartman viene e ci trova qui dentro, finiamo tutti e due in un mare di merda. Io ci sono già nella merda fino al collo. Spalla sinistra, sinistra. Spalla destra, destra. Caricare. Questo è il mio fucile! Ce ne sono molti come lui, ma questo è il mio! Il mio fucile è il mio migliore amico! È la mia vita! Tornate in branda! Ma che cazzo di cinematografo è questo? Se vi prende un accidente secco, che cazzo state facendo nel mio cesso? Come mai il soldato Palla di Lardo non è in branda dopo il silenzio? Come mai il soldato Palla di Lardo ha un fucile in mano? Come mai non gli hai ancora strappato le budella, soldato Joker? Signore! Il dovere di questo soldato è di informare il suo istruttore che Palla di Lardo ha un caricatore di cartucce blindate e il colpo in canna, signore! Adesso stammi a sentire, Palla di Lardo. Stammi a sentire bene. Io voglio quell'arma. E la voglio subito. Adesso tu posi il tuo fucile a terra, ai tuoi piedi, e fai un passo indietro. Che c'è dentro quella zucca marcia che non funziona mai? Mamma e papà ti hanno fatto mancare il loro affetto quando eri bambino? Adesso sta calmo. Paura che dirai qualcosa di orribile. Non essere così pessimista, non è nel tuo stile. Ok, te lo dico. Faccio sicuramente un errore. Diciamo che io ho cos'è? Un disturbo? Il mio dottore, uno psicanalista dal quale andavo sempre, dice che nel 50-60% dei casi una pillola può aiutare molto. Io odio le pillole. Roba molto pericolosa, le pillole odio. Bada bene, uso la parola odio apposta quando parlo di pillole. Odio. Il mio complimento è che quella sera che sei venuta da me e mi hai detto che non avresti mai... Insomma, tu c'eri quella sera e lo sai quello che hai detto. Il mio complimento per te è che la mattina dopo
ho cominciato a prendere le pillole. Non capisco come possa essere un complimento per me. Mi fai venire voglia di essere un uomo migliore. Come possiamo essere così? Div. Non conosco questa parola. Sì che la conosci, perché è la parola che comincia con la D. Sono stanca. No, non ci credo. Vuoi dire che sono una bugiarda? Sì, penso che devi leggere quella parola. No. Sì, devi leggere quella parola. No. Sì, ecco, eccola qui, perché c'è la figura quando stanno appollaiati. Adesso leggi la parola. Sì. No. Sì. Non la leggo quella parola. Io sono tuo padre e ti dico di leggere quella parola. Perché posso dirtelo, perché io sono tuo padre. Sono stupida. No, tu non sei stupida. Sì, invece. No, tu non sei stupida perché tu sai leggere quella parola. Non voglio leggerla se tu non ci riesci. Sono felice se leggi quella parola. Se leggi quella parola io sono felice. Wendy, sono a casa, amore. Su, vieni fuori. Dove ti nascondi? Cappuccetto rosso, cappuccetto rosso. Su, apri la porta. Su, apri, non hai sentito il mio toc, toc, toc? Allora vuoi che soffio? Vuoi che faccio puff? Allora devo aprirla io la porta. No!
Dicevano che eri scappato. Ma io sapevo che non saresti andato via senza di me. Ti stavo aspettando. Ora possiamo farcela, Mac. Mi sento forte come una montagna. Senza te, me. Non ti lascio qui. Così. Ti porto con me. Ti voglio presentare i miei amici. Non falliscono mai.